Quando qualcuno raccontava che al nord c'erano le realtà delle persone per bene, quel qualcuno ha visto il fallimento di un'esperienza amministrativa di governo alla luce della sottovalutazione di quei fenomeni. Letale anche per i pregiudizi dei signori in camicia verde. Nell'ampolla del dio Po penso ci abbiano messo un po' di grappa di quella buona, hanno preso in giro le legittime istanze degli italiani, ma oggi non è con un derby geografico che usciremo dalla crisi. È l'attacco che Renzi, reduce da un botta e risposta con Beppe Grillo, sferra alla Lega da Palermo. Renzi ha visitato la casa della memoria felice, Peppino Impastato a Cinisi. Mi fa piacere essere qui in questa casa che è diventata un simbolo, proprio nel giorno in cui si conclude il mio giro per le province d'Italia. Naturalmente si è parlato anche di elezioni regionali siciliane. Auguri di buon lavoro a Crocetta, ha detto Renzi, ha vinto l'astensionismo e per recuperare gli astenuti alla politica non resta altro che una cura dimagrante. Un risultato molto significativo e importante. È vero che il dato più significativo, accanto all'elezione del Presidente Crocetta, a cui va il mio augurio di buon lavoro, è un'astensione che probabilmente ha superato anche le aspettative peggiori. 53%, però Beppe Grillo ha avuto un ottimo risultato, negarlo sarebbe clamoroso. Io penso che se vogliamo davvero ridurre l'impatto, il peso e la forza del Movimento 5 Stelle e se vogliamo recuperare un po' di astensionismo, la politica debba fare una cura dimagrante. Come lo abbiamo detto sul sito e nei nostri progetti, eliminare il finanziamento pubblico perché a questo si era impegnato il gruppo dirigente dopo un referendum, dimezzare il numero dei parlamentari, consentire di superare il bicameralismo perfetto e poi andare all'ABC, cioè che tu non puoi candidare, ma mi pare che su questo ci sia un passo in avanti anche in queste ore, coloro i quali hanno precedenti penali. Insomma, siamo al colmo che un bidello, per diventare bidello ha bisogno di avere la fedina penale pulita e un parlamentare può stare in Parlamento nonostante una condanna definitiva per corruzione.